E' un'altra cosa! E' un'altra cosa! Ah! Sua signoria ha deciso di presentarti! Andiamo! Io mi presento sempre! Coglione di merda! Cazzo no! Quarta posizione! Quel coglione di merda all'inizio! Mi ha fatto sbandare subito! Queste cose non devono succedere mai! Fanculo! Via! Cazzo! PORCA TROIA! Cazzo cazzo cazzo! Manca l'ultima curva! L'ultima curva! Fallimento non è un'opzione! Due su due fallite! Fanculo pure te! Ci siamo amico! Porta qui le chiappe! Cazzo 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 cazzo! Leggimi la targa! Cazzo sto film! Malonna! Come l'ho schivata non lo so! Finish! Amico è stato pazzesco! Ok dirigiti a Longhorn! E cerca di arrivarci tutto intero! Hehehehe! A dopo! Di grucia rascombita eh! Caio spike! Ci vedremo! Sicuramente! A dopo! A dopo! A dopo! A dopo! A dopo!